raga, ciao a tutti dal comandante veneziano. Ski Challenge, ragazzi. Seconda gara, sempre in Val Gardena, ma 5 tentativi, ragazzi. 5 tentativi. La gara è iniziata da circa una mezz'oretta, anche di più. Ora vediamo. Allora, vado a 88 in testa con 2 minuti e 10. Poi il grande Bigheddo, Marco Ba, Flash 26,99, Ermito Comanga, G Miglianelli, Tombone, Tombaschi, Vitto Cava, Sticoz, A350 Tolosa, Ozzy Mandias e tutti gli altri. Ok, 14 ce ne sono andati. Vediamo cosa ragazzi, ho ancora 3 tentativi, siamo al settimo posto, 2,14. Marco Ba in testa, grande Marco. Sarà molto dura. Speriamo di arrivare almeno nella top 10. Il podio lo vedo abbastanza. Niente ragazzi, purtroppo è andata male. Settimo posto. Adesso vediamo il miglior tempo. La miglior discesa, però è andata male. Purtroppo è stato sfortunato perché su uno dei 5 tentativi ero messo abbastanza bene. Chiaramente almeno quarto, tra il quarto e il quinto posto. Ma poi ho sbagliato, ora andiamo a vedere. Allora, Comendone, vai. E vediamo. Purtroppo, insomma, speriamo di avere tra i primi 10, ma la vedo un'impresa abbastanza disperata, onestamente. Con 5 tentativi è durissima, onestamente, è veramente dura. Poi cambia tanto da neve a sole, cioè veramente è un gioco incredibile, proprio... Sono stati proprio bravi a sviluppare sto Games. Settimo posto, affanculo. Comunque ragazzi, Marco Ba e Bighetto. E manca ancora Bex. Beh, io sicuramente sarò fuori dai primi 10, solo un miracolo mi può dare almeno un punto, perché ci sono ancora tanti big. Mancano ancora tanti big. Ragazzi, io ho bisogno di qualche consiglio anche per migliorare, quindi aspetto commentini, qualcosa, perché Fiole è veramente dura, sono ancora una mezza pippa purtroppo. Sono sempre a 3-4 secondi dal primo, che è veramente un tempo troppo alto. Peccato perché ho ancora 3 tentativi dopo il mio migliore. Pazienzas. La prossima è Beaver Creek, tentativi infiniti, la speriamo di fare qualcosa di buono. Adesso pensavo alla gara di cominciarla già lunedì. Oh, Kumedon. Ok. Purtroppo sono lento in queste curve qua finali, che sono quelle più importanti, è là che fa il tempo. C'è poco da fare. E niente, arriviamo con 2 minuti e 14. Scusate, quindi comunque più indietro rispetto il primo tempo della gara precedente con la neve. Male. 2,14 e 261. Adesso ragazzi, vediamo la classifica. Ragazzi, è finita la gara, purtroppo 11° posto. Che sfiga ragazzi, però insomma comunque ho preso le bombe perché parecchio distante. Va a vincere il grande Marco Ba, complimenti a Marco e complimenti anche a Bighetto terzo e anche Vada secondo posto, quindi i primi 3 Marco Ba, Vada 88 e Bigheddus. Ok, qua in 21 siamo andati alla fine. Il Bode 14°, bravo Bode. E niente, c'è anche un canadese. Comunque buona gara, chiaramente con 5 tentativi è molto difficile, nel senso magari tanti hanno anche partecipato ma non hanno stabilito un tempo. 11° posto, peccato, qua Marco e il Big vanno in fuga. Bex 8° questa volta, quindi un po' più indietro rispetto all'altra gara. Adesso la prossima gara è a Beaver Creek, tentativi infiniti, e la gara sarà domani ragazzi, lunedì. Però chiaramente per problemi anche miei, cioè nel senso per problemi tecnici devo farla dalle 9, dalle 21 a mezzanotte, perché prima non ci sono.
Adesso andiamo a fare andiamo a vedere l'albo d'oro. Allora, il medagliere Marco balza al comando con un oro, un argento e 2 in totale. Biggeddo un oro e un bronzo, 2 in totale. Vado 88 un argento, 1 in totale chiaramente. E Bex un bronzo e 1 in totale. La classifica: Marco in testa con 43 punti, secondo Biggeddo a 40, terzo Vado 88 a 30, quarto Bex 19, poi Flash 26,99 12, Andondone 10, Vittocava 10, Elcumendone 8, Halemac 8, Ermitico Manga 6, Tombone 6, Magri 92 4, Tombaschi 87 4, Giova 98 98 1, Jimmy Iannelli 1. Ragazzi, se c'è qualche errore nei punteggi e nei calcoli, aspetto commenti perché chiaramente posso anche sbagliare. Prossima gara domani ore 21, Beaver Creek, 1000 tentativi, nel senso in tentativi infiniti e sole. Purtroppo per il Comandone è arrivato un 11° posto, però spero di poter recuperare un po' in classifica. L'obiettivo è quello domani di stare tra i primi 5 e beccare almeno una medaglietta del cazzo, ok? E magari se il buon Marco, che saluto e ringrazio, visto che mi ricordo che commentava anche su Formula 1, mi dava dei consigli, soprattutto quando magari cazzeggiava al massimo e tutto, magari adesso ci possiamo sentire per qualche consiglietto anche su ski, non sarebbe male. Il buon Big mi ha già supportato e magari anche te, Bex, visto che ti conosco anche, insomma ci siamo sentiti anche fuori da Ski Challenge, magari ci sentiamo anche su Steam, così magari mi dai qualche consiglio, perché ho capito un po' le dinamiche. Il problema è che non ho ben capito nelle curve quelle più strette se conviene magari usare anche la freccetta giù per frenare o se invece non conviene mai, perché questa è una cosa che non ho ancora ben capito. E poi ho visto certi che fanno tempi tipo in Val Gardena 2 minuti e 5 secondi, mi non so sinceramente come sia possibile. Ok raga, e voglio vedere anche il Bode in classifica, quindi Bode, bravo, sto 14° posto, ma almeno un punticino lo devi prendere. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.